Una parola fantastica E' stata fantastica, emozionante, fantastica E' stata veramente bella Meravigliosa, è stata un'esperienza stupenda Non so cosa ci sia di più bello di dire meraviglioso Meravigliosa Meravigliosamente meravigliosa E' stato davvero illuminante Precioso Incredibile Esplosivo Stupefacente L'evento è sintetizzabile in una sola parola che è magia Una parola è magia Felicità, una grandissima felicità Per me la parola chiave è stata espansione Io direi trasformativa Impagabile Intensità Consapevolezza, unione Non è una sola, però io ve la dico uguale Unione Ecco